Riesco a cantare le canzoni di Guitar Hero, quindi è posto dai Ah, di Gitalino, di Italino? No, di Italino, Guitar Hero, ma che è di Italino? Ah, ok, Italino Vabbè Guitar Hero, Guitar Hero No, avevo capito, avevo capito No, Italino era un po' troppo Un po' troppo, ci diciamo Ok, ha detto Ci diciamo, ci diciamo Ok, e che musica ascolti? Guarda, guarda la Carlotta Ascolto, ma in realtà di tutto Tipo? Allora, io sono fan svegatata dei Queen